Radio Cassadritta, Radio Cassadritta, Radio Cassadritta, Radio Cassadritta E' una radio che sta avendo un successo bestiale, Radio Cassadritta Sono gli adesivi anche Dopo, perché noi ne abbiamo alcuni, ce ne hanno mandati, dopo ve li diamo Musica, cosa facciamo? Senti che musica Mi piace sta musica, regga? Questo è il suono di Radio Cassadritta, solo musica tecno Ci sta Massimo e il gladiatore, ha la consola a forma di piglia Che giorno è oggi? Oggi è giovedì Ragazzi, avvicina estate, non so se bene siete accorti Io non c'ho ancora il costume da bagno, ma come faccio? Ormai sono diventato troppo famoso e popolare, non mi posso mettere in costume qualsiasi Lo devo fare su misura Lo sai come me lo faccio? Allora, me lo faccio tutto bello aderente, così si vede a bestia Poi, di pelle di tigre, vera? Qua scritta Massimo e il gladiatore Ma lo sai che scena? Arrivo io in spiaggia tutti e vedi c'è sta Massimo E mi faccio mettere pure il portatelefonino anfibio, così rispondo quando sto sott'acqua È bello Questo è il numero del negozio dei costumi da bagno, ce l'avevo qui Ecco qui Ballanzone Ballanzone Arlecchino Puccinella Zorro Zorro Peter Pan Costumi Costumi da bagno Ho trovato, ma ti chiamo? C'è Daniele? No, forse è il belletto numero Scusa, ma voi non vendete costumi? Sì Infatti, Daniele era un mio compagno di classe che già all'epoca veniva a scuola in costume Non lavora da voi? Che Daniele è? Ma che domanda è? Ce n'è solo uno di Daniele Pedretti Daniele Pedretti mi sembra di conoscere Bravo Non voglio lavorare, non c'ho qui nessuno Vabbè, posso far con te? Sì, sì Senti, io sono Massimo il gladiatore, sono DJ più famosa a Roma in Italia e in Europa Se ti chiedo di farmi un costume solo per me, me lo fai? Eh no, no, io sono un negozio, non sono un produttore Vabbè, dai, ne pio uno dei vostri Senti, c'è vedere i costumi che ti fai al bagno e si asciugano subito, proprio mentre esci dall'acqua? Sì, beh, quelli in licra In? Quelli in licra No, quelli in licra no, c'è l'ultimo cugino, si è preso un'irritazione alle palle Beh, dipende poi da che costume intendi tu, eh Se intendi un costume, eh, diciamo Eh, da, eh, diciamo Eh, da, eh, diciamo Eh, da, eh Puoi essere incoglionino Senti, io ce l'ho più a mare Vado in montagna in vacanza Cosa che ti dico? Cassa! Bravo Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!